Buongiorno amici, benvenuti sul nostro canale. Siamo a Calambaca, fa frescolino. Vedete, abbiamo le maniche lunghe e oggi vi faremo vedere qualcosa di unico. Intanto vi faccio vedere quanti gradi ci sono adesso qua sul camper. Siamo sui 16 gradi, 16 gradi e mezzo. Fa frescolino, sì. In Italia però sicuramente farà più freddo, almeno al nord Italia. Eccoci qua, ci sono anch'io, Adesso vi faccio vedere stamattina la prospettiva qui dal nostro parabrezza, che di solito è sempre stato il mare, oggi è differente. Vi do un assaggio anche da fuori, ovviamente da fuori è un po' meglio. E questo è il panorama di oggi. Formazioni rocciose uniche nel suo genere, patrimonio dell'UNESCO. Pare che non ci sia niente di simile in tutto il resto del mondo. Ma la cosa interessante è che già solo queste formazioni potrebbero bastare per attirare flotte di turisti come ci sono qua durante tutto l'anno. Ma l'uomo ha pensato bene su questi spunzoni di rocce, diciamo, ha deciso bene di costruirci dei monasteri, che oggi andremo in visita, andremo a vedere. Non so se li faremo tutti oggi, è impossibile. Comunque i principali sono 6, quelli visitabili. Qui c'è ancora del sugo messo qua. Non è sugo, da mettere via, è un piccantino che abbiamo comprato ieri. Una salsa piccante. Ah, ok. I kiwi dobbiamo portarli, no? No, adesso non è una bella giornata. Ma non per la pioggia, più che altro perché se c'è un po' di aria ti riparano dal freddo. Ma se vogliamo portarli, boh, vediamo. Che è successo? Che è sta roba? No, sono solo dei pelucchi. È la cosa Dei lì. pelucchi di qualche coperta. È quella lì, quella lì tutta colorata. Vabbè, lasciano i pelucchi, un po', non importa. Finito? Sì. Fai lì che mi serve per appoggiare questo, mi viene più comodo. Asciuga tutto, dai. Se non lo togli quello non vanno via quelle robe lì, No, non va via perché non è ben in piano, per quello che non va giù l'acqua, non per quello. I granellini di caffè sono piccoli piccoli, vanno via anche con quello. Sono sempre andati via, perché adesso non vanno via. Dai, va bene, sì, dai. Diamoci una mossa, dai, che è tardi. Stanotte siamo rimasti qua, Andiamo, va. come vi abbiamo fatto vedere. Qua ci si può parcheggiare tranquillamente dove si vuole. Qua siamo vicino anche a delle case. E poi abbiamo questa bellissima vista. Noi dobbiamo arrivare fino lassù, lo vedi col monastero lassù? Dove c'è tutti quei pullman. Quindi oggi questo preparati, qua. Questo qua. Vedete? Dobbiamo arrivare fino qua a piedi praticamente. Guardate qua. Ci troviamo un car wash. Sì, un lavaggio auto. E qua abbiamo visto un bidone da cui hanno ricavato un lavandino. Pensate un po'.
Non l'ho ancora vista questa. No. È forte però. Sì. Qua stiamo notando che ci sono tanti hotel in tanti stili diversi, anche un po' datati come questo qua che è già tutto un po' sgarrupato qua sotto. Vediamo tanti tubi sul marciapiede che stiamo passeggiando che sbucano fuori così. Allora abbiamo notato qua che a parte che abbiamo difficoltà a trovarle, spostati un attimo. Macellerie. Allora qual è la sostanza? Che nelle macellerie tu entri da queste parti, non hanno un banco dove tu che ne so, magari arrivi e anche se non volevi comprarle delle rolatine, faccio un esempio stupido, le hai in vetrina, diciamo, nel banco frigo, belle, ti stimolano e le compri. Qui invece non c'è nulla, che tu entri e devi chiedergli quello che vuoi. Ho notato questa cosa qua. Cioè non c'è niente, non hanno un banco con la carne esposta, con i prosciutti, con i salami, con tutte queste cose lì, carne fresca. Qui abbiamo visto che hanno qualcosina ma è tutto sottovuoto, tutto imbustato, comunque tu entri, non ti dà l'idea di fresco, di dire mi compro della carne fresca. Non ti invita a comprare anche un qualcosa, come dicevo prima, che magari non ti serviva. Infatti. È una strategia un po' strana, effettivamente. È la stessa cosa alle pescherie. Allora, noi siamo lì, e questo è tutto lo spettacolo che noi dovremmo vedere. Sì. Noi siamo adesso col camper, siamo parcheggiati da questa parte di qua. Ok? Infatti noi abbiamo fatto questo giro qua a piedi. Adesso stiamo andando verso questa zona di qua. No, aspetta, dov'è di qua? È un po' fatta diversa da Google, perché noi siamo in realtà su Google, siamo un po' più indietro. Vabbè. Dobbiamo andare a vedere la chiesa qua. Insomma, c'è un po' di cose da vedere. L'abbiamo appena visto, dobbiamo capire un attimo come funziona sta cartina. la situation. E su queste formazioni rocciose hanno costruito dei monasteri che non vediamo l'ora di andare a vedere dal vivo, perché abbiamo fatto tanti chilometri per venire qua, perché qui ci troviamo nell'entroterra. Noi eravamo sulla costa, abbiamo fatto 150 km a entrare dentro. Siamo qua in una cartoleria, avevamo bisogno di stampare i biglietti per la nave e qui nelle cartolerie praticamente ti danno il computer a disposizione, tu puoi collegare la chiavetta e ti puoi stampare il foglio e costa 10 centesimi a foglio. Ce lo siamo appena stampati. Fa già caldo e mia moglie vuole mettersi i pantaloni, la maglia, i guanti, la sciarpa, il cappello. Il mattino, dicevo, è fresca l'aria, È fresca, sì. Ad esempio, però poi come esce il sole fa subito caldo. sì, dalle 11 in poi inizia a starsi alla grande. Io sono in pantaloncini, maglietta e si sta benissimo. Abbiamo comunque sempre una maglia dietro per forza, perché se si alza il vento, che qua è un attimo, come abbiamo detto più volte, ci va una maglietta. Continuiamo la passeggiata. Molto turistica, questa cittadina, molti hotel, molti pullman, molto traffico, molti negozi, vedete, di cianfrusaglie qua che vendono, di ghingerie di ogni tipo, e poi molti caffè, cioè caffè nel senso locali. Qui in Grecia è strapieno di locali dove i greci vengono a passare del tempo, a bere
sorseggiare caffè, che sono quei beveroni, quei bicchieri. Non caffè espressi, non pensate No, caffè italiani. quei bicchieroni con il coperchio di plastica e la cannuccia. Se ne vedono in giro, mamma mia. Sì, difatti ne approfitto per dire anche una cosa, poi mettiamoci su un marciapiede. Questi bevande che loro consumano, scusate ma siamo in mezzo al marciapiede qua, volevo dire una cosa prima che me la dimentico, questa qui è un'osservazione importante. Queste bevande che consumano, che è un contenitore di cartone, è una piaga incredibile qua in Grecia, una piaga perché vengono usati, acquistati, consumati e buttati dalla macchina. Cioè la Grecia è impestata dappertutto di questi bicchieri con le cannucce di plastica dappertutto, ragazzi, qua in Grecia, sulle spiagge, ovunque. Le spiagge sono impestate di ste merde di cannucce che io non riesco a capire come mai non trovano un'alternativa. Cioè è veramente assurda questa cosa. Cioè bisognerebbe vederlo per capire il disastro ecologico che c'è qua per queste porcherie. Ah, vi volevo dire un'altra cosa che abbiamo notato qua in Grecia. I greci amano tenere i canarini, queste cose lì se ne sentono ovunque. Ovunque, di uccellini in gabbia, sì. Sì, ce ne sono tantissimi. Vabbè, Nei anche paesini... in Italia dappertutto tengono gli uccellini. Cioè... Sì, qui ho notato che si sentono da tutte le parti, Però qua nei paesini. In particolare li vediamo molto, comunque, sì, persone che hanno questi uccelli in gabbia. Sì, a noi ci dispiace quando sì, sentiamo... Sì, infatti è proprio una cosa che non riesco ad accettare io questo, anche se purtroppo... Che degli uccelli siano chiusi in una gabbia. E abbiamo visto situazioni di gabbiette microscopiche, cioè, così con pappagalli dentro, con magari. pappagalli dentro che non riuscivano neanche a aprire le ali, talmente che era piccola e oltretutto con solo una stecca, quindi neanche la possibilità, sai, di fare lo spostamento tipo i pazzi, no? Che fanno da una bacchetta all'altra, nemmeno quello, cioè doveva stare su quella stecca lì. Mi è venuto il sangue al cervello quando ho visto quella roba lì, veramente ho mandato giù il boccone e sono passato oltre. Se sentite, no, questo, sì, a parte, no, questa è una signora che trasporta il trasportino, un trasporto a spesa, però a parte questo si sentono i vediamo se non passano macchine. Sentite le cinguettine. Sì. Taverne spettacolari, che carina, wow. Vediamo se Cinzia ha fame, non dite niente, Ascolta, ma tu non ti gorgoglia un po' lo stomaco? Sì, un po' sì. È ora di pranzo. Per te è sempre ora di pranzo. Un po' di cena. Sempre la scusa buona, spostiamoci dalla strada, va. Che vi ho detto? Che vi ho detto? Sì. Guarda che bel giocattolino. Per i bambini, cos'è? Mamma mia, io da piccolo avrei fatto follie per una cosa del genere. Questi sono motorini per i bambini, moto da cross per i bambini. Però intanto già con i freni a tamburo, sì, al freno a disco, con la sua espansione, che bellina che è, bellissima, bel giocattolino, sì. Qui ce n'è un'altra, queste viaggiano, Ma possono andare i bambini su queste moto? I sì, bambini sì, di 10 ragazzini anni? anche, Bambini di 10 anni possono andare qua sopra? sì, Sì? anche di più, Guarda che viaggiano queste robe qua, non sono delle ciofeche, Sono moto da cross a tutti gli effetti perché... Ma non devono avere una patente? No, no, qua non ci va nessuna patente perché non sono targate. Che gattone grosso! Guardate che bello che è!
Siamo qua in questo posto e qui proiettano praticamente il filmato sulle meteore, su questo luogo stupendo. È un filmato in 3D, purtroppo solo in lingua inglese, quindi io capirò poco, Salvatore niente, praticamente, o quasi niente, perché io l'inglese lo so, ma cioè non così bene, però pensiamo comunque abbiamo pensato comunque di vederlo perché è in 3D e deve essere una cosa affascinante. Più che altro, anche se non capiamo tanto, però vedere i paesaggi, e questo costa 3 euro a testa. E lo facciamo, dura 40 minuti il filmato. Mentre che aspettiamo di vedere il film abbiamo visto che qua c'è tutti l'elenco dei monasteri con gli orari. Che sono 6 quelli visitabili. Sono 6 quelli visitabili. Sono questi 6 qua. Siamo nella sala. In attesa di vedere il film. Mettiti gli occhiali, occhiali 3D. Siamo solo noi due. E adesso iniziamo con la visione del film. Eccoci qua a Castracchi, qua c'è il sentiero che va su. Va su al primo monastero. Che vedremo, questo qua è aperto fino alle 16. Abbiamo lo stomaco che gorgoglia. Sì, non ci siamo portati niente dietro da mangiare, vero? No, perché l'altra volta ho messo 2 banane nello zaino e poi cos'è successo? Che sono esplose. Esplose. Ha macchiato tutto lo E zaino. ha fatto un casino dentro lo zaino, ci ha sporcato tutto. Accidenti, oh. Che vista. Speriamo di trovarlo sto monastero, perché ci siamo spinti qua a piedi pensando che fosse qua vicino. Forse vediamo un po', forse ci siamo, speriamo. Comunque guardate che panorama. Che panorama. Ce n'è uno laggiù. Non vorrei che sia quello, che dobbiamo andare fino là. Oh mamma mia. Questo è il paesino. Questa è la strada che stiamo facendo. Mi sa che è quello, sai? È quello. Porca miseria. Ma io pensavo che fosse qua vicino. Tra l'altro qui all'ombra fa anche freschetto, eh. C'è una casetta qua. Una chiesetta forse. Oh, che carino. Sì, una chiesetta. Hai visto dove ci sono delle finestre con dei balconi? Sì, mamma mia. Pazzesco. Sempre accompagnati da bellissime giornate. Guardate che sole splendido che c'è. Adesso ritorniamo al camper. Sì, perché in realtà non stavamo, pensavamo di andare a un monastero, ma siamo arrivati qua a questa chiesetta. Non abbiamo capito bene come si fa a arrivare al monastero. È quello laggiù, dai, quello che abbiamo visto prima, il monastero. Andiamo a mangiare che abbiamo fame. Sono le 2? Non lo so. No, forse di più delle 2. In realtà qua c'è anche l'entrata al monastero di San Nicola, però evidentemente non si può visitare perché è chiuso. Questa è l'entrata, abbiamo tradotto con Google questo cartello, sarebbe l'entrata al monastero di San Nicola, però evidentemente è chiuso. Non so dove stiamo andando a finire, ma... È questo! Rich! Qua, sì.
Questo è il monastero di San Nicola, dovrebbe essere, sì. Cioè, guardate dove stavano. Vedete che ci sono quelle vecchie travi. E lì ci sono dei pali, cioè dei travi che escono dalla roccia. Molto probabilmente era un passaggio, qualcosa, un ancoraggio per... boh. Comunque è strano perché dovrebbe essere aperto dalle 9 alle 16. Adesso non sono ancora alle 16, eppure è chiuso il passaggio. Anche lì. Mamma mia, incredibile. Guarda che c'è la scala lì per salire su. Che strana sta scala. Proviamo a avvicinarci ancora un po', vediamo se si vede qualcosa. Mamma mia, se sono alte, oh, mastodontica. Guarda che lì ci sono dei passaggi in quei buchi. C'è un buco che si vede dall'altra parte. Ma dov'è Salvatore? Lo sto cercando, non so dove sia finito. Pi! Sa! Dove sei? Dove sei? Ah, eccolo là. Si era nascosto qui. Calimera! Calimera. Calimera, Calimero. È una bella grotta, eh? Grotta. Una bella grotta, sì. Beh, io l'ho vista qua da fuori, però ci sono tutte queste grotte qua. Pensa che vivevano qua. Vivevano lì. E qui ancora, cioè, è facile da arrivare. Vediamo se c'è qualche scheletro. C'è della paglia. Questi buchi qua. Madonna mia. Si intravede della luce però. Qui presumo che non siano ciechi. Mamma mia, chissà che ragnacci grossi che ci sono qua. Però mi mozzica la tarantola. Andiamo giù, lì ci sono altri accessi, altre porte. Guarda. Vabbè. Andiamo giù. Ma devo scendere di qua. Ok, ce l'ho fatta. Siamo entrati in questa pastiglia e abbiamo preso un paio di dolcini perché non riusciamo a resistere. Madonna, c'erano anche questi, guarda questi. Cioè anche qui sono delle gioiellerie, veramente in Grecia hanno una passione per i dolci incredibile, per la cucina in generale perché si mangia molto bene, ma fanno dei dolci spettacolari. Guardate che roba. Questi qua mi dicevo. Ah, sì. Guarda. Mamma mia, wow. Questo è un dolce tipico che non so il nome, che l'abbiamo mangiato anche, cos'è, l'altro ieri? Non mi ricordo, sì, forse l'altro ieri. Ecco
qui ci sono altri dolci. Mamma mia, Sì, guarda una anche delizia la... per gli occhi. Sì, sì, poi, Oltre che per poi il fatti palato. bene, cioè Sì, proprio ben delizia per gli occhi, rifiniti. infatti. Questo cuore è bellissimo anche. Di cioccolato. Mamma mia ragazzi. E più c'è anche i dolci, i I gelati. gelati, c'è anche i gelati. Questi sono i gelati che hanno fuori in esposizione. Non la classica vaschetta lì che si vede che gli tolgono il Si vede nylon. che sono confezionati. Sì, che gli tanti. tolgono il nylon, la vaschetta di plastica, Mm. che sono quelle proprio che arrivano da altre parti. Questi si vede che sono proprio fatti da loro. Sì. Allora, volevamo soltanto dirvi, abbiamo fatto un pezzo di video, credevamo di aver fatto il video, invece ci siamo sbagliati, riguardo la proiezione che abbiamo visto in 3D. Molto bella, molto suggestiva, non si capiva, essendo che noi l'inglese comunque io lo so poco, Salvatore ancora meno di me, si capiva poco, però comunque quello che contava erano le immagini. È stato molto interessante, molto suggestivo, perché comunque essendo in 3D ti sembrava di essere lì proprio, ha fatto vedere questi paesaggi meravigliosi, come sono nate le rocce di Meteora, insomma molto molto interessante. Che bel panino che ci mangiamo adesso, spuntino di pranzo, peperoni, capperi, patè d'olive, Peperoni grigliati, peperoni Li ho grigliati. grigliati io stanotte. Sì. Capperi, patè d'olive, poi vabbè Mi ci ha sono messo messo a anche grigliare stanotte. i carciofini, no i carciofini, come si chiamano? I cetriolini, cetriolini sott'olio, sì. Era buono metterci del tonno dentro, sai? Vabbè, non ne abbiamo tonno. Sì, sono rimaste poche scatolette. Sì, ma ne è rimasto poco e Lo sto quindi centellinando sì, lo stiamo perché centellinando, perché qua qua in Grecia costa troppo il costa un tonno. fottio. Sì. Mi sa che ho fatto una gaffa. Nel frattempo c'è due cani che si stanno azzuffando, sento. Ieri, parentesi, la strada per venire qua piena zeppa di cani randagi. cani randagi. Peccato, proprio piena, ce n'era da tutte le parti. Cosa volevo dire? Che ho fatto un errore. Nel senso che ieri, ve la faccio vedere. Ieri alla Lidl ho comprato questa salsa concentrata Di peperoncino, piccante. piccante, però come tutte le cose di solito mettono che è piccante, però poi Però poi alla fine non è che non sono è più così molto piccante, piccanti. no? Però che cosa ho fatto? Io, intelligentone, ne ho messa un po' dentro i panini. E poi ho detto, Senza ma assaggiarla prima. ecco, poi ho detto, ma fammela assaggiare. Ne ho assaggiato una punta e mi ha... Vabbè, Boh, adesso proviamo adesso. Io provo a zannare sto gli ho panino. detto a Cinzia preparati perché adesso sono cavoli amari. E lei ha detto, ma sì, cosa vuoi che sarà? Ora vediamo, eh. Vai, vai. Vai decisa, ma a zana Ho lì che... sentito un gusto troppo piccante già no, adesso. no, prima hai detto, che sarà mai, figurati. Adesso è solo all'inizio. Appena gli sale la botta. Immagino stia soffrendo in silenzio, vedo già gli occhi lucidi. E si intravede già la trasformazione. Ma per adesso? Sì. Occhio, non fare come al tuo solito che parli sempre prima. Infatti ho detto per adesso. Eh. Per adesso. Ti sbilanci sempre Si sente troppo. piccante, ma Non così esagerato? no. Beh, allora posso mangiarmela anch'io? Io mi sono messo 2 caperini dentro. Veniva buonissimo, come abbiamo già detto, col tonno, ma il prossimo gli metteremo del tonno. Comunque pensavo molto peggio, Sì, perché ne ho assaggiato una punta e mi ha veramente bruciato la lingua. E pensavo, ho detto, oddio, adesso qua non riusciamo neanche a mangiare i panini. Sì, se lo assaggi così sembra molto forte, però nel panino non è che si Perché sentito... cioè si sente piccante. il supermercato ieri mi aveva detto che era very hot.
Very hot, sì. Allora, uno che non è abituato al piccante lo senti subito. Noi che dipende anche come è abituato il palato. Noi che comunque in genere ci piace la roba piccante, diluito nel panino, boh, è stato sopportabile. Sì, sì, infatti, pensavamo molto peggio. Meglio così, perché troppo piccante non va neanche bene, perché poi ti copre il gusto di ciò che stai mangiando. Salva le prese con le mosche come al Se solito. la chiappo la disintegro. Allora, vabbè, parliamo di cose buone. Sì, abbiamo comprato questo. No, aspetta. Cosa è successo? Adesso ve la racconto io. Siamo passati davanti alla pasticceria gioielleria. Che qui ce Quella ne che sono vi abbiamo tante. fatto vedere prima. Sì. E non abbiamo, cioè, Non abbiamo resistito. non abbiamo resistito. Almeno io ce l'avrei fatta. E Cinzia che non ha resistito. Non è vero. No, sono bugiardo. Sono entrato dentro. Siamo entrati dentro e abbiamo deciso di prendere un paio di dolcini. Anche perché i prezzi non erano, No, non erano non così erano alti, allora abbiamo detto ma sì, va, facciamoci un regalino. Sì, sì, per quei dolci che abbiamo preso, per dirti in Italia, costano di più, eh. Sì, Riguardo ai l'avremmo dolci. speso Avremmo decisamente avremmo di più. speso il doppio di quei dolci lì in Italia rispetto a qua. E stranamente erano abbastanza bassi i prezzi, quindi ne Infatti. abbiamo approfittato. Adesso ce ne mangiamo uno. Allora, lo scrigno è questo qua. Lo scrigno Guardate, prezioso. Questo è lo scrigno prezioso. Allora, c'era un pezzo di scotch qua. Sì. Reggi la scatola. Ok. E voilà. Apriamo. Oh, piano piano. Oh, là. Oh, madonna. Pure il telefono. È collassato pure il telefono. Mamma mia. Facciamoli vedere La bene. cheesecake. Cheesecake alle ciliegie. Poi c'è questo dolce qua che è simile a quelli che trovavamo spesso in Francia. Quando Sì. siamo stati in Francia c'erano spesso E questi poi dolci. c'è la bomba qua. Poi c'è questa bomba qua. Allora, quella che ha detto che era... Mi ha messo anche i cucchiaini. Ah, ci ha messo anche 3 cucchiaini, sì. Questa qui ha detto, no? Di aspettare 10 minuti? Sì, vabbè, ormai 10 minuti sono passati. Da un bel po'. Tanto anche se è congelata te la mangi lo stesso, no? Perché l'ha tirata fuori dal freezer, aveva detto che di aspettare 10... Oh, madonna, sì. Vabbè. E ora che famo? Ce la mangiamo. Ce ne mangiamo Uno, solo uno. Solo, uno in Questi due. due qua... Li teniamo. No, era di fuori. Ah, di fuori. Sì, ok. questi due qua ci penso poi io stanotte. No, Sì, no. sì, Insieme invece. mangiamo. Sì. Dolce sezionato. Comunque vorrò ritornare in Grecia anche per i dolci, eh? Sì, buonissimi i dolci in Grecia, mamma mia. Mamma mia, ragazzi. Anche le greche, ma anche i dolci. I dolci sì, non tanto. La busta l'ho messa là nella porta. L'hai messa qua nella porta? Ma quella della scatola dei dolci? Sì, l'hai messa qua nella È nella porta. Allora, Ah, ok. dei dolci non sono rimasti manco le briciole. Anzi, No, del vabbè. dolce, non dei dolci. Abbiamo mangiato il primo. Aspetta, insomma. che c'è la luce dietro, forse dà fastidio. Volevo fare un piccolo ragionamento. Allora, i dolci li abbiamo pagati 3 euro ciascuno. Anzi, no, 3 euro, 3 euro Di e meno, 1 2,80. Perché abbiamo pagato in tutto 8,80. Ecco, i quindi dolci. abbiamo fatto una spesa totale di 8,80 euro. Che in Italia dei dolci così almeno 5 euro l'uno li pagavi, sicuramente. Sì, avremmo speso decisamente di più. Comunque il mio discorso qual era? Che ci siamo fatti questo regalino, dai, anche se ci hanno detti che non avremmo dovuto spendere niente, o perlomeno spese extra. Extra, sì. Spese straordinarie. Spese straordinarie. Qua è pieno di ristorantini. Stavamo passeggiando lungo il paese, profumini che arrivavano da tutte le parti. Una volta non avremmo resistito 10 minuti. Sì, non avremmo resistito. Saremmo entrati subito nel primo ristorante che capitava.
Invece adesso la sappiamo gestire molto Invece adesso meglio lo gestiamo questa cosa, meglio, questa tentazione, questa diciamo così, frenesia, questa tentazione. tentazione, sì, come dice anche Eh, Cinzia, di sì, ma sì, dai, per stavolta, per eh, stavolta qua, per stavolta là, alla fine alla fine arrivi poi alla spendi un fine sacco del di mese che hai soldi. speso una marea di soldi e poi dici, mizzica, ma dove l'ho spesi? Pure io non faccio niente, ma come Eh, fa quello a fare questo? è Come vero, fa? è vero. E la gente non è più in grado di gestirsi, di rinunciare a nulla. Mm, mm, E questo lo vediamo con i nostri occhi. L'abbiamo certo. fatto anche noi, ci siamo passati anche noi. Adesso stiamo facendo questo percorso dove volevo prendere appunto come esempio questa sciocchezza qui dei tre dolci. Non è che non abbiamo i 10 euro per comprarci i No, tre vabbè, non è una pasticcini. questione di non averli, però bisogna saperli risparmiare, bisogna tenerli La cosa comunque. importante è sapersi Sì, gestire sapersi gestire. sulle piccole cose che forse sono le più. Le più importanti sono quelle che poi alla fine fanno cifra, Perché la perché... spesa grossa ci pensi più volte. Mhm. Invece la spesa piccola è quella che ti fa andare subito fuori budget a Sì, fine perché mese. sembra una cosa Perché come... una sciocchezza, dici ma sì, vai una caramella, ma sì, una caramella dietro l'altra e poi arrivi che hai sforato infatti, di infatti. brutto, ti sei fatto la pancia piena di caramelle. Invece così facendo questa strada qua, questo percorso, noi adesso passiamo davanti ai ristoranti, sì, ci viene la voglia di entrare, a volte ci guardiamo, Sì, vabbè. ci viene il sorrisino come per dire, però poi non diciamo nulla e E passiamo oltre, sì. e tiriamo dritto. Volevo fare questa Diciamo che è precisazione. una pillola, diciamo, che può essere vista anche come spunto per gestire meglio i propri risparmi, per gestire meglio i propri soldi, ecco. Se ci si fa tentare da tutto, per forza sono subito finiti i soldi. Non ci se ne accorge neanche. E le sigarette, Mm. per carità, anch'io fumo, ma anche già solo io una volta Sì, ma fumavo. lui si è limitato molto Però ultimamente. piano piano mi sono anch'io, io non è che sono stato un grandissimo fumatore, no, però piano piano anche quel poco ho cercato di limarlo fino ad arrivare a un, diciamo, ne fumo 5 o 6 al giorno, Mm. a volte uno, due in più, a volte uno, due in meno, comunque me la so Sì, gestire, ma è ha molto sostituito il meglio. tabacco con le Ho sigarette, che fatto costa delle di meno. prove, Cioè, diciamo, in comparazione viene a costare di meno di comprare tutti i sì, ho pacchetti delle fatto delle sigarette. prove, ero passato alla sigaretta elettronica, poi per un po' di tempo ehm, ho lasciato perdere perché spendevo un sacco di soldi anche lì, e filtri e questo e quell'altro, insomma, e si rompeva la sigaretta e ne andavo a comprare un'altra, poi i ricambi che avevo comprato non andavano più bene, dovevo comprarne altri, era sempre un rincorrere qualcosa che serviva. E finché ho provato col tabacco. Col tabacco spendo 7 euro, Mhm. adesso 7,50 euro, e mi dura tutta la settimana. Mm. Il pacchetto ti costa di più, il pacchetto di sigarette. A volte faccio anche 8-9 giorni, però una media Cioè, nel facciamo. senso, non è che costa di più, però il pacchetto magari ne prendi 2 o 3 settimane, quindi sono già 15 euro Ma il solo pacchetto di cose di sigarette? Ah, delle sì, sì, sigarette. certo, poi in base a uno quanto fuma, perché ci sono gente che Mm. ne fumano una dietro l'altra. Infatti. Eh, vabbè, le sigarette è un esempio. Poi Comunque, anche un'altra cosa, io prima mi piaceva spesso quando uscivo dal lavoro andare al bar, farmi l'aperitivo, mhm. con la scusa Sì, leggevo il quando usciva da giornale, lavoro, nella vita precedente, diciamo che sì, avevamo prima di cambiare vita sì, completamente. uscivo dal lavoro, andavo al bar, mi piaceva leggere il giornale, due notizie, magari se incontravo qualcuno facevo due chiacchiere e ho iniziato a abbandonarlo sempre di più, adesso io nei bar raramente entro, Mm. raramente. E anche lì 2 euro, 3 euro di qua, Eh. 3 euro di là, poi a volte c'è la volta che ti va bene che te la offrono magari la birretta, a volte che sei te che la devi offrire perché. E poi tante altre cose. Sì, diciamo che anche grazie a questo cambiamento nostro di stile di vita, che è molto anche grazie a questo, al risparmio, che comunque noi adesso possiamo permetterci di fare questa vita qua, perché abbiamo imparato a risparmiare. Oltre al fatto che sicuramente, come molti magari ci chiedono, non è che noi
Abbiamo lavorato tanti anni comunque per per riuscire a accumulare questi soldi, per fare questo tipo di vita che facciamo adesso. Lavori semplicissimi, non siamo né medici né avvocati né architetti, assolutamente. Siamo Però semplici operai. siamo stati bravi, siamo stati capaci di gestirci le nostre risorse, andando ogni tanto anche al ristorante, che lo facciamo spesso, nello stesso tempo però metterci dei soldi da parte. Sì, Ed è infatti. che così che siamo arrivati a comprarci anche questo camper, che Esatto. è stato anche una spesa non indifferente, Sì, noi ma non abbiamo fatto mutui, finanziamenti, queste cose qua, c'è stato assolutamente. un lavoro dietro Non abbiamo di tanto debiti, tempo. non abbiamo debiti e non abbiamo debitori. C'è stato un lavoro di tanto tempo dietro per arrivare a questo obiettivo, e senza considerare i soldi che ci abbiamo speso sopra per migliorarlo in base alle nostre esigenze, tante cose. Tutto fa. Ogni tanto anche noi pecchiamo, diciamo, Sì, come vabbè. abbiamo peccato oggi, prendendoci il dolcino, magari anche più di uno, e poi comunque se ci mettiamo d'impegno sappiamo rigare dritto. A proposito, vi volevo suggerire un nostro video che abbiamo fatto all'inizio, che avevamo il canale 2 anni e mezzo fa, che si intitola I nostri segreti sul risparmio, qualcosa del genere il Che titolo. aveva fatto Comunque, lei. sì, l'avevo fatto io questo video. Vi metto il link in descrizione di questo video. Perché noi Potete ormai cogliere degli spunti sono importanti. 3 anni che abbiamo lasciato comunque il lavoro ordinario, adesso grazie a Dio ci stiamo barcamenando con risparmio e tutto quanto, ok? Tutti i soldi che avevo messo da parte, però Sì, questo è un discorso che noi stiamo ne parliamo poco. facendo dei lavori online che ci permettono comunque di guadagnare qualcosa, traiamo comunque guadagni economici, li traiamo anche dai video di YouTube, siamo sinceri. Poco, Al però. momento il canale è ancora piccolo, però insomma per essere piccolo non ci possiamo lamentare, diciamo, Ecco, per poco, però dei ci nostri sta dando guadagni di delle belle YouTube. soddisfazioni, Sì, ma sì, la sì. soddisfazione principale è il fatto che, secondo nostra modesta opinione, ecco, in base anche ai vostri commenti, ci sta dando molte soddisfazioni, in primis dal punto di vista umano, dal punto Sì. di vista belle soddisfazioni. Vuole aggiungere ancora una cosa, Salvatore? Sì, nel senso che noi abbiamo fatto questo discorso, ma non è che noi siamo arrivati, siamo fatti, finiti e non possiamo migliorare, assolutamente. Possiamo migliorare ancora molto. Per cui Ti riferisci a cosa? Al discorso del risparmio? sì, nel Sì. senso che noi non è che siamo perfetti e tantomeno voglio fare la romanzina agli altri, ognuno poi fa come meglio crede. Assolutamente. Noi sì. diamo in base alla nostra esperienza che abbiamo fatto in questi anni, diamo dei consigli, poi ognuno fa come meglio crede, no? Parliamo di noi, della nostra esperienza. Poi se qualcuno vuole prendere spunto, bene, se no ognuno vive come vuole, ci mancherebbe. Certo, e lamentarsi sempre no, non va bene, perché se ne sente troppa di gente che sono solo capaci a fare parole, ma di fatti, e questo in generale, Sì, si questo lamentano, ma non vanno a capire perché, non vanno a guardare dentro se stessi per capire che cosa sbagliano nella loro vita. volevo solo aggiungere quest'altra piccola cosa qua, che ribadisco, noi non siamo perfetti, non vogliamo fare la morale a No, nessuno, ognuno poi trae le sue conclusioni e fa come preferisci. tutto lì. Che buone le cipollotte. Sì, stasera finiamo la... Un po' bruciacchiato. Non è una frittata, è uno sformato con uova e verdura che ha fatto Salvo l'altro giorno e stasera lo finiamo. Sì. A proposito, stasera, dopo non so quanti 4 mesi che non metto i pantaloni, Pantaloni lunghi. ho dovuto per forza di cose accettare questa disgrazia qua di mettere Sì. i pantaloni lunghi. Ho messo la Super Pippo. Sì. Chi è che ha fatto il militare sa che cos'è. Abbiamo anche acceso un po' il riscaldamento qua alla truma perché fa un pochetto freddo. Poi non siamo abituati adesso. Ma poi noi abbiamo anche, non abbiamo solo quello naturalmente di riscaldamento, se no le bombole del gas vanno. Abbiamo anche il cinebasto, questo è
il termostato Sì, adesso che regola il cinebasto. è acceso perché l'abbiamo acceso stasera proprio per accenderlo poi più tardi e per testarlo. Sì, Perché sì, sì, perché è un po' che non l'abbiamo più acceso. E col cinebasto praticamente esce il calore qua, da questa grata qua. Nutella! l'ha voluta lei, io non c'entro niente. Non la compriamo mai la Nutella, non so quanto Mai. tempo, veramente, non Io è che sarà saranno anni che non compriamo la Nutella. Veramente. almeno un paio d'anni, minimo. Come minimo, sì. L'avevamo proprio cancellata dalla faccia della terra. Solo che a volte ti trovi in difficoltà, magari per fare un panino, qualcosa così, anche per uno spuntino alla veloce in camper. Sei in dei posti dove sei lontano dai negozi, allora vuoi mangiare qualcosa così. Insomma, questa è una via breve per... non andrebbe comprato, non andrebbe mangiata, ma... Sì. Ah, e l'abbiamo messa dentro questo panino dolce che abbiamo comprato oggi. Tieni, questo è per te. Grazie. E questo è per me. Vediamo un po'. Com'è? Secondo me la morte sua di questi qua però è il gelato. Sì, sono le tipiche brioche che sembrano le brioche che ci metti dentro il gelato. O per chi piace latte di mandorla all'orzata. È buonissima. A Cinzia il latte di mandorla e l'orzata non le piacciono. No, veramente non mi piacciono. Nell'orzata nel latte di mandorla li trovo troppo dolci. Non mi piacciono. Sì, non è male, dai. Buona.